anche perchè c'è più spazio anche prima eh? si cazzo mi piaceva quella lì va raro, vero, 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 vero però va bene, va bene, questo è buono questo è buono perchè si fa fatica ad attaccare su dei lavori mentre fanno sulle sconfine parti allora qui allora, questo è un pizzo perchè io ho in testa tuoi idee? ah ma sai te, cioè ma che lavoro è in testa? c'è la testa dei violini si è lucida? si ho una strozzata visto che è una tua citazione quando suonare con i nomadi qua fai un po' di più il tema della canzone anche prima di partire in assolo come una bestia non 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 ce si così Grazie a tutti. Grazie a tutti. Drogato. La camessa è troppa. Ah no, aspetta però, quanto? Togli all'ultima nota. No! Ci rimane il porco attaccato. Il porco. No, però non mi piace l'altro, perché la vieni sospesa. No! Gigi, com'è nella ripresa? Ci rimane il porco attaccato. No, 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 tieni qui. No, no, no. Beh sai, è una forma linguistica musicale. Ci rimane il porco attaccato. Ma non va bene, ne? Ma non va bene. No, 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 no. Gimmi, Gimmi, Gimmi. Guarda, questo GD va a me e te. Eh sì, a Roncobillaccio. Mi vale un po' solo. Esatto, mia madre ha 76 anni. Gimmi, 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 Gimmi. Gimmi, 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 Gimmi.